ecco dunque il programma della prima serata del festival di sanremo edizione 2014 che prende il via stasera 18 febbraio 2014 alle ore 20 e 30 su rai 1 al teatro arison condotto di nuovo dalla simpatica coppia fabio fazio e luciana littizietto a risa con le canzoni lentamente controvento è la prima delle cantanti big ad esibirsi stasera giussi ferreri seguirà con le canzoni l'amore possiede il bene ti porto a casa con me l'ex cantante dei mattia bazzar antonella ruggero presenta quando balliamo e da lontano mentre frankie high energy mc rappa pedala e un uomo è vivo il cantante pianista jazz raffaele gualazzi and the bloody beat roots ci presentano liberi o no tanto ci sei l'altra canzone il cantautore figlio d'arte cristiano de andrè presenta due brani dal titolo invisibili e il cielo è vuoto infine il gruppo dei perturbazione cantano l'unica e l'italia vista dal bar presentati stasera anche i cantanti giovani di odato con babilonia filippo graziani figlio d'arte con le cose belle bianca da torino con saprai zippa senza di te il rap di salerno con rocco ante la canzone new york no buono la bionda veronica de simone con il brano nuvole che passano il cantautore deniro da roma con la canzone 1969 e vadim con la canzone la modernità la bellissima letizia casta modella francese sarà ospite questa sera ma anche luciano ligabue uno dei più grandi rocker italiani raffaella carra regina indiscussa della tv e avremo anche il cantautore chitarrista americano kat stevens anche altri vip del mondo dello spettacolo e dello sport tra cui le nuotatrici tana cagnotto francesca dallapè attori ospiti di questa sera ricordiamo il belloccio marco pocci protagonista di squadra antimafia e cristiana capotondi cliccando sul testo delle canzoni all'interno di questo video le puoi ascoltare direttamente su youtube ricordati infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento